Uno dei motivi più consistenti che portano queste persone, imprenditori o operai o pensionati, a togliersi la vita sia proprio il fatto che si sentano soli, senza più nessun appiglio che possa trattenerli dalla loro decisione, senza più nessun appiglio a cui possano appoggiarsi, e questa è la solitudine più profonda. E allora credo che sia necessario mettere in atto delle reti che possono essere delle reti che in qualche modo attuttiscono la solitudine di queste persone. Lo Stato per risanare i conti mette in difficoltà i singoli imprenditori. Questo voglio dire, a volte le scelte politiche, magari avendo di mira un risanamento generale, non sono così attente alle singole situazioni, alle singole persone. E questo crea spesso proprio questi drammi, perché chi ha questi drammi sono le singole persone, non l'intera società.